l'insetto ha la sua vita indipendente dalla tua incurante dello spray letale soltanto a te che ti credi immortale continua così a volare senza essere bruyoso però lo si sente ridere raramente tu ti assomigli spesso sai come evitarti pur dandoti nuova ragione cammini lesto retroso verso il caldo il ghiaccio di nuovo e antico rancore l'agraba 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 Ahahahahahahaha Come ti piaccia piacerti, non piace a nessuno, sai come compiacerti, piacendoti, anzi spiacente se piacerai ancora. Grazie a tutti. Grazie.